Te lo ripeto, Zuri, non puoi andare lì dentro da sola. Non ne vale la pena, credimi. Mi serve assolutamente quella batteria. Ho informazioni riservate su alcuni titoli e il mercato sta per chiudere. Ma... Zuri! Zuri! No! Buffero di neve! Non fanno la guardia alla loro bandiera? Meglio, ho campo libero. Sorpresa! No! Bel colpo, Emma. Stuart! È molto grave, Zuri, dimmi la verità. Non posso farcela, lo sento, ha ragione. Non parlare in questo modo, andrà tutto bene. No, io sono finito. Le palle di neve hanno penetrato il mio gilet. Siete strani. Incredibile che ci stessero per battere. Siete fuori? Mi dispiace, Zuri. Ho fallito ancora una volta. Non hai fallito. Ti sei sacrificato per cercare di salvarmi. Questo è vero coraggio. Sei il mio eroe. Wow! E non indosso nemmeno i pantaloni del coraggio. Cos'è successo di sotto? È stato un massacro. Abbiamo perso tutti i nostri migliori combattenti e anche Stuart. E ora stai per perdere la partita. A riparo, Emma! Colpiamole! Ravi, passami le munizioni! Ravi? Ehi, che c'è? Qualcosa non va, amico? Tu, povero ingenuo, non ho mai disertato. Come? Ha avuto la brillante idea di infiltrarsi nella tua squadra. Ravi? Quindi i braccialetti dell'amicizia non significano nulla per te? Oh no, li terrò con me per sempre. L'amicizia è un valore a cui do molto... Basta parlare, combattiamo! Ehi! Sei fuori? No, aspetta! Non è finita! Au! Fortunatamente il ghiaccio per la ferita è qui vicino. Allora, dobbiamo vedercela fra noi. La tua corsa con la slitta sta per finire, nevesita. Mi hai mancata. Hai una mira peggiore dell'alito. Ehi! Ho mangiato neve gialla convinto che fosse gelato al limone! No! No, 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 no! Passami! Ehi, piano con quelle mani, bello! Sì, ti piacerebbe! Ce l'ho fatta! Va subito alla base! La vittoria è vicina! Torna qui! Non farla tornare alla base! Devi vendicarci! Non colpirla in faccia! Ho già detto che non sto giocando! Lo so! Beh, almeno per una volta è un uomo che insegue lei. Sì, fase di partenza! Abbiamo vinto! Sì! Accidenti! Non è possibile! Delusione a pacchi! No, un attimo. I mutandoni di Bertram! Li ho tenuti con i denti! Jessie a Disney Channel.